ci sono le firme dell'americano e del tour con il successo bianconero nel derby della Mole, Granata mai realmente pericolosi. Un gol al 18 consente alla Juventus di mettere in discesa il derby contro il Torino. I tre punti vanno alla formazione di Thiago Motta che offre una prestazione fatta di grande applicazione e poca sofferenza, con i Granata che non riescono mai ad impensierire realmente Perin. La svolta del match arriva dopo 18 minuti di gioco, quando Cambiaso spacca a metà la retroguardia del Torino e serve a Ueda una palla soltanto da spingere in rete. I Granata sembrano accusare il colpo ed allora i bianconeri provano a creare altri pericoli, ma peccano in fase di rifinitura e quando la palla arriva a Vlahovic e il serbo a non sfruttare l'occasione al meglio. La conseguenza è che all'intervallo si va con un solo gol di differenza e un derby ancora tutto da giocare. Juventus-Torino 2-0, sintesi, marcatori e classifica. Nel secondo tempo il copione non cambia anche se Vanoli prova a dare maggiore verba al proprio attacco con le sostituzioni. Niente da fare perché le vere occasioni le ha la Juventus con Ueda che va ancora in gol, ma l'arbitro annulla tutto per un tocco di mano. Altro pericolo arriva all'82 con una conclusione da fuori area di Conceição che finisce di un soffio al lato. Nei minuti finali, il Torino prova a stringere d'assedio la retroguardia bianconera, ma non dà mala sensazione di poter fare realmente male dalle parti di Perin, così in contropiede arriva il raddoppio. Conceição se ne va sulla destra e serve un assist a Ildiz che di testa batte Milinkovic-Savic. Finisce così 2-0 per la Juventus, ancora una sconfitta per il Torino, sempre più in crisi, mentre i bianconeri raggiungono l'Inter e ora possono sedersi e godersi la sfida tra nerazzurri e Napoli di domani sera. Juventus-Torino 2-0, 18 Ueda, J, 85 Ildiz, J. Classifica Serie A, Napoli 25, Inter e Juventus 24, Atalanta, Fiorentina e Lazio 22, Milan 18, Udinese 16, Bologna e Empoli 15, Torino 14, Roma e Parma 13, Verona 12, Cagliari, Como e Genoa 10, Lecce 9, Monza e Venezia 8. Una partita in più. Una partita in meno.